Allora, io credo che tutti e due questi lavori fanno parte una cosa dentro di te, cioè deve essere una cosa che ti piace fare e avere tanta passione, sia per il contadino sia per il cuoco. E quando hai queste cose qua puoi essere tranquillo che comunque le soddisfazioni ce le hai. Sì, diciamo che i nostri orari sono abbastanza fluidi, nel senso sì, ci svegliamo presto la mattina e magari soprattutto il fine settimana con la cucina finiamo tardi, però comunque lo spazio, i momenti per la famiglia ci devono sempre essere. Beh, la prima cosa che fa si occupa degli animali, quindi dargli da mangiare, controllarli, la pulizia o cose del genere, e poi da là si inizia, si va giù nell'orto, si dà da bere alle piante, se c'è qualcosa da seminare si semina, dar da bere, qualcosa da raccogliere sicuramente, adesso andando avanti con la stagione. Allora, noi abbiamo una stalla con circa un 35-40 capi di manze e come ortaggi abbiamo di tutto, dal peperone al pomodoro, varie tipologie di pomodoro anche, dal basilico, la salvia, le melanzane, i fagiolini. E poi invece per altri animali abbiamo degli animali da corte, possono essere galline, oche e anche dei conigli e poi dei maiali. Allora, io ho conosciuto la mia attuale moglie, che è la figlia del titolare, e nel 2017 i due fratelli volevano dividersi, mio suocero comunque voleva andare avanti con l'azienda agricola. Mi ha chiesto se mi poteva interessare portare avanti la cucina, io ho accettato e da là mi è poi iniziato il mondo del contadino, chiamiamolo così, e da là mi sono un po' appassionato sia della natura all'esterno e comunque anche della cucina e da là è iniziato a piacermi e mi piace anche adesso. Allora, la nostra cucina dell'agriturismo è una cucina semplice, già la parola agriturismo vuol dire cose di una volta, quindi il classico affettato, le classiche carni in umido ci saranno sempre. Secondo me io ho voluto aggiungere anche un po' di innovazione, perché comunque la clientela è diversa e ormai siamo nel 2022, quindi qualcosa io ho aggiunto. E comunque le cose basi ci saranno sempre. La nostra cucina è una cucina molto stagionale, quindi va in base alle stagioni, soprattutto con le verdure. Adesso iniziare all'estate faremo un menù estivo con tante verdure in menù, ma comunque la carne ci sarà sempre e il nostro piatto tipico è lo spiedo. Allora, io conosco molte persone che hanno la mia stessa attività, non come azienda agricola ma come ristorante e come dicevo prima devi averlo dentro, perché comunque è un lavoro duro, devi avere la passione. Abbiamo ancora difficoltà a cercare personale perché comunque richiesta ce n'è, il turismo ce n'è. E un consiglio che posso dare ai giovani è che qualsiasi cosa che vorrebbero fare di non fermarsi mai e quando c'è la volontà non fermarsi mai davanti a un problema, andare sempre oltre e trovare sempre una soluzione.